Scusate che mi lembra No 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 Ma se ne va Giuda? Che bello è stato... Ti prego smetti Guarda com'è contenta Morticus, tu sono il mio amico Eh l'ho capito E poi c'è anche l'asso Che scendio Ma sai questo? Ma le cose manchiamo Noi vogliamo vedere il regalo però Aspettiamo ad aprirlo Aspettiamo ad aprirlo noi E' un altro a te Hai finito morti Dai ma ti prende tutte le salse Anche le scarpe Io sto tremando vi giuro Noi Noi